Musica Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Io sono Krix e oggi ragazzi siamo qui tornati su GTA 5 Online E siamo qui oggi ragazzi con un nuovo LTS Basketball vs RPG Ok allora come vedete ragazzi siamo già in un campo da basket Ok i nemici stanno arrivando che hanno l'Insurgent Spariamo già un razzo a caso Ok andiamo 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 Arriva il primo ragazzi attenzione iniziamo subito alla grande Bomba in volo attenzione non è morto Ok allora ragazzi come vedete RPG vs Insurgent Però ragazzi in un campo da basket veramente ragazzi tanta tanta roba Prendino nella rampa attenzione in volo Ma quanto l'ho lisciato per quanto l'ho lisciato Spara, sparate raga oddio Vai Vai che muore, vai che muore È morto? Sì è morto ragazzi la prima kill è andata Occhio arriva No madonna Per pochissimo attenzione c'era quello Mi sa che l'ho preso? No Ok ragazzi come vedete un LTS veramente tanta roba madonna Per quanto l'ho lisciato quello raga Per quanto l'ho lisciato Allora speriamo dei ragazzi a caso intanto Quelli stanno riavando Stanno riavando Attenzione vai Spariamo nella rampa Spariamo nella rampa Attenzione lo prendo È mio? Oh merda no Spariamo in fondo No niente Ok occhio Sta arrivando Uh madonna che liscio Gli ho fatto il Gli ho fatto il pelo raga Gli ho fatto il pelo Vai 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 Spara È morto? Vai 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 C'è un altro qui lo prendo È morto vai L'ho colpito ragazzi L'ho colpito Vediamo se è qui in fondo Spariamo un razzo a caso Niente non è morto Ragazzi vi invito subito a lasciare un like Per questo LTS Come vedete ragazzi è tanta tanta roba Spariamo nella rampa Attenzione Oddio in volo Mamma mia ragazzi L'ho preso in volo È mio Sei mio sei mio sei mio sei mio sei mio Ah Dai un compagno ragazzi Siamo Siamo 2v3 Uh Per quanto non l'ho preso questo No dai È morto? No ok un altro è morto ragazzi Siamo rimasti Due contro due Spariamo dai razzi a caso Lì No dove cazzo è andato quello? Ragazzi quello invece di prendere la rampa È andato così Proprio a puttane Nel senso Vediamo un po' Qua non c'è nessuno ragazzi Ma siamo rimasti in Ah ok In volo No Ci ho provato ragazzi Vai è mio No merda Non l'ho preso Però dai ragazzi Come vedete Un LTS veramente Molto molto tattico Spariamo nella rampa Attenzione In volo Ah Merda Più più presto Vai che è mio Che cazzo ragazzi Ha deviato il razzo L'avete visto? Ragazzi il mio razzo ha deviato No vabbè Assurdo Speriamo dai razzi lì Attenzione Uuuuh Mamma che liscio Che gli ho fatto Vai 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 Ragazzi Spammo razzi a caso Vai Dovei averlo preso Mi sa Ok Quali si stanno massacrando Vai Occhio In volo In volo Uh merda Mamma mia Ragazzi lo rischia Potrebbe di cadere Oh madonna Per quanto l'ho rischiata Dove Potremmo rischiare Di cadere Bomba in volo Oddio Lo prende in volo Così Mamma mia ragazzi A cazzo duro A cazzo duro ragazzi Lo prende in volo Crix Ma è sotto raga Ok Per un attimo Era sotto Potevo colpirlo Da sotto Volendo Allora Vediamo un po' Sta arrivando Spariamo Dei razzi a caso Lo prendo Vai L'ho preso Mi sa Mi sa Quello l'ho colpito Ragazzi Abbiamo soltanto Due rau Sta arrivando Un altro in volo Niente Non ci sono riuscito Vai Che mio Mamma che lisci Raga Ma sono rimasto da solo Oh merda raga Sono rimasto da solo Porca troia Allora Vediamo un po' Quello è lì Spariamo dei razzi a caso Vai Vai Dovei averlo colpito Dovrei colpirlo Da qualche pa Ok Sta arrivando uno Attenzione Vai In volo Uuu Mamma che liscio Ma Cazzo raga Non riesco Non riesco a colpirlo Vai Sta arrivando un altro In volo Attenzione Mamma mia Che liscio Eh purtroppo È un po' complicato Anche per Diciamo Gli avversari Colpire chi è sul Sul basketball Perché comunque C'è chi è su questo canestro Ragazzi Come vedete Siamo In un canestro Attenzione Quel è mio È mio ragazzi È mio Mamma mia Che liscio Attenzione In volo Niente Uuuu Eh niente Raga purtroppo Uuuu Uuuu Dio Che liscio Raga Ah Porca puttana Mi sono suicidato Eh lo sapevo Raga lo sapevo Vedicamente il compagno Cioè il nemico Si era messo davanti Io come un coglione Io ho sparato Senza pensarci Comunque abbiamo perso Il round Abbiamo soltanto Due round Quindi ragazzi Se il prossimo Lo faremo noi Vinceremo la partita Ed eccoci qua ragazzi Al secondo round Siamo pronti Adesso a schiacciare I nemici Ehm Ok Allora Abbiamo già tutti gli insurgent Io lo prendo rosso Vai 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 Lo prendiamo rosso C'è un compagno che suona Gli suoniamo anche noi Perfetto Siamo dentro i tubi Ok ragazzi Siamo pronti A schiacciare I nostri nemici Ok Benvenuti nel campo Abbiamo già i primi Turbo Attenzione Uuuu Niente Allora vediamo di non farci colpire subito Raga Ah merda Qui l'ho preso male io Va bene va bene va bene Allora Siamo 5 contro 5 A quanto sembra Dovrebbero essere entrati altri ragazzi Non lo so Li stanno sparando nelle rampe Va benissimo Va benissimo Allora Vai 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 No ho preso male il turbo Però ci sa Ahia me l'ho colpito nella rampa Oh merda Me l'ho colpito nella rampa Via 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 Mamma mia come mi son salvato raga Come mi son salvato Allora sinceramente Vorrei riprovare ad andare Però senza farmi colpire Quindi Poi vorrei riandare un'ultima volta raga E poi vado a cambiarmi l'insurgent Perché potrebbero colpirmi E l'insurgent dovrebbe esplodere Dai questo davanti Vaffanculo Dovrebbe esplodere ragazzi Con due Tre colpi dei lanciarazzi Se non erro Quindi Allora Vai che li prendo Ah merda Merda raga Merda Salvo per prenderli quasi Vabbè dai Allora ci riproviamo Ci riproviamo Un nemico già è morto Godo Allora qui prendiamo il turbo Per allontanarci Ok E adesso ragazzi Facciamo il giro Facciamo il giro Vai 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 Prendiamo la rampa centrale Stanno sparando Ok Occhio Oddio Uuuu Vai Madonna la gangbang raga La gangbang Uno è morto No dai l'avevo colpiti Eh merda l'avevo colpiti raga Ok un altro è morto Godo ragazzi Ok Siamo Ok tutti contro due Raga Perfetto Perfetto Allora un altro è morto Un altro compagno anche Siamo rimasti contro uno Cioè si è rimasto soltanto un nemico raga Quindi Io per sicurezza Provo a cambiarmi l'insurgent Dai lo prendo Bianco Dai perché mi ispira fiducia il bianco Allora Eh il problema ragazzi è che colpire i nemici Eh della Diciamo in quel canestro È un po' complicato Perché il turbo ti fa andare molto molto più lontano Rispetto a quanto teoricamente tu dovresti andare per colpire i nemici Quindi A meno che tu non freni Ti lasci trasportare Infatti Oh no Ragazzi un compagno ha preso Un nemico ha preso l'insurgent ragazzi Non ci credo Aspetta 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 Che forse Eh Niente Mi ha anticipato Mi ha anticipato cazzo Va bene va bene Sti cazzi non ha importanza Vabbè Ehm Nulla dai Siamo Tre contro uno Vabbè se non lo fanno fuori così C'è rega che cazzo Abbiamo vinto il round ragazzi Un nostro compagno di squadra Ha fatto fuori il nemico Terzo round ragazzi Perfetto Siamo uno a uno Quindi Chi fa questo round Si porta praticamente a casa la partita Il round precedente ragazzi Lo abbiamo vinto Grazie a un compagno Intanto spariamo già il primo razzo Grazie a un compagno ragazzi Che ha eliminato il nemico Quindi E' tanta roba Allora Stanno già arrivando gli insurgent Perfetto Dai spariamo subito nella rampa Attenzione Niente Vediamo in volo Ma il liscio Il liscio Ok Mamma mia Tre razzi raga Proprio così Di cattiveria Sta arrivando un altro Mi sa di no Quindi Allora vai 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 Spariamo nella rampa Dovremmo prenderli No In volo Mamma mia Lo prende così raga In volo Ah merda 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 Di pochissimo L'ho lisciato Va bene vai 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 Non sparatemi addosso raga Allora sta arrivando un compagno Un nemico Vai spariamo nella rampa Spariamo nella rampa Vai Dovremmo poi averli presi In volo Mamma mia lo prende in volo così Lo prende in volo così raga Attenzione Uh è morto L'ho eliminato Perfetto raga Mamma mia Allora lì Sta arrivando un altro Dai sparate nella rampa Raga No c'è un nemico Che mi ha preso No raga Non ci credo C'è un nemico ragazzi Si era fermato Nella rampa E tipo Non l'ho visto Ma ha buttato di sotto No raga Non ci credo Però Intanto una kill L'ho fatta Una kill L'ho fatta Mi dispiace Soltanto per quello Dai Vediamo se adesso I compagni riusciranno A portarsi a casa La partita Penso di si Dovremmo farcela Abbiamo perso la partita Purtroppo Un mio compagno di squadra Ragazzi è morto Ne eravamo soltanto Uno contro tre E nulla Dai Direi di giocarci Un ultimo round Eccoci qui ragazzi Adesso abbiamo soltanto Un round Quindi Siamo nuovamente Pronti a giocare Allora Se l'hiamo subito Nel nostro insurgente Ragazzi Perfetto Allora Questa volta ragazzi Siamo veramente In tantissimi Quindi adesso Sarà un po' più Complicato Salire Quindi distruggere Gli avversari Perché sono veramente In tanti Perfetto Il primo già è morto Alla grande Ho parlato Raga Oddio Ci è mancato poco Via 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 Eh beh Eh beh Io sono furbo Raga Sono furbo Attenzione Ok Allora riprendiamo Un attimo la velocità Ragazzi E Andiamo nuovamente Qui intanto Le cuffie che mi si staccano Arrivano messaggi Ragazzi Non lo so Ok Allora Vai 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 Ok Prendiamo la rampa Da questa parte Attenzione Con calma Uuuuh Merda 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 Via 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 Non vorrei rischiare, sinceramente Allora, qui facciamo lo stunt Si può? No, non si può fare lo stunt Perfetto Dai, che ce la fa Insurgent Uuuuh Vabbè, sti cazzi Guardo così a piedi Dai, mi si stanno incolando gli Insurgent, raga Ok, no, perfetto Dai, prendo quello nero stavolta Gli sento esplosioni intanto Razzi su razzi, raga Perfetto, suoniamo il klaxon Via, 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 via Oh, merda, ho schiacciato quello non volendo Ho schiacciato quello Eh, ma quello adesso mi sa che rimarrà un po' così Perché non ci sono più Insurgenti da poter utilizzare Oh, un altro è morto dei nemici Sì, eh Via, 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 via Mamma mia, raga C'ho una paura tremenda quando mi sento arrivare un razzo su per il culo Quindi Dobbiamo un attimo stare attenti Allora, vai, vai, occio Oddio, arrivano Razzi a caso Madonna, via Un altro è morto Perfetto, quando ne rimangono? Ne rimangono tre, ragazzi Molto, molto bene Ne rimangono tre Vai, vai, allora Se ne rimangono tre, raga Facciamo così Lo prendiamo in pieno No, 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 no Ma arrivano razzi Via, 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 via No Porca puttana, lo sapeva Lo sapevo, raga Ho preso troppi razzi Quattro razzi Cioè, ho tentato di liberarmi Di scappare Ma Niente, ragazzi Mi hanno preso Però dai Dai, vediamo se adesso I compagni riusciranno a portarsi a casa Questo round o meno Abbiamo soltanto un round Ragazzi, quindi chi vince questo Vincerà tutto Non ho da fare, ragazzi Purtroppo abbiamo perso la partita E... Che dire, ragazzi Dai, nulla È stato un LTS abbastanza divertente Mi sono abbastanza divertito a giocarlo Intanto rango 1167 Attenzione Ragazzi, che dire Quareclics è tutto Io spero che il video vi sia piaciuto Se è così stato Mi raccomando, ragazzi Spoliciate, commentate e condividete Io spero Abbiate apprezzato Fatemi sapere se vorreste vederne altri di LTS Prossimamente qua sul mio canale Ragazzi, vi invito a seguirmi su Telegram Instagram e Facebook Di cui troverete i link in descrizione Come in ogni video E detto questo, ragazzi Io vi saluto Quareclics è tutto Io vi saluto Vi ringrazio, ragazzi E mi ammettere Ci vediamo al prossimo video Bella Waiuuu E'arianni I ain't here for the money I ain't here for the fame So what might be nice To own a jet plane I'ma do it all for you Come along and see it's true But the world is pretty cold You might need a sweater too I'ma put a ride on you Came from California Tryna make it her life At school they never taught you Dreams of my own Have been working from home Grazie a tutti.